Beh, oggi devo proprio ricordarmi di fare la spesa. Non ho più niente in casa. Allora, vediamo un po', stasera cosa faccio? Fettine panate. Dai, amore, ti prego, fai le fettine panate. Tu le fai da impazzire di bontà. Fettine panate. Ho sentito parlare di fettine panate. Dove sono? Mi piacciono. E va bene, non ho proprio altra scelta. Per questa sera fettine panate, d'accordo? Evviva! Ciao, Alicia. Che c'è? Mi sono scordata le fettine panate. Oggi ho pensato a tutto, tranne che alle fettine panate. Ma voi preferite mangiare oppure sapere che un amico è contento? Sapere che un Sapere amico che è un amico è contento. contento. Ma allora siete proprio bravi, sì, vi meritate una magia. Ecco le fettine. Evviva Alicia! Evviva la nostra fatina! Evviva le fettine panate!